sdrebrenica lacerata terra d'oltremare tu che del pianto dei tuoi figli il cuore ti bagnasti non dimenticar chi di te si accorse solo quando lecidio oltrepassò la vile indifferenza col tuo dolore colpisci senza alcun indugio l'ignaro al quale gli arrise la fortuna fa che tra le sue valli si innalzi spietato il canto dei tuoi morti tra le sue mura trasù difitto il sangue dell'intolleranza mostra a quelle vicine genti il tuo silenzio fiero ed assordante come l'urlo lordato e soffocato delle tue ora giovini madri